ciao a tutti, questo è un video, sono emozionatissima allo spinner, fidget spinner. Comunque si chiama fidget spinner, no fidget spinner. Allora è bianco e rosso, sono emozionatissima. Ho imparato un po' di trick e sono riuscita pure prima 3000 volte a farlo saltare da una mano all'altra mentre gira. Cosa spettacolare! Cioè, in Italia ce l'hanno tutti, credo pure in America. In America. Allora. L'ha preso mia sorella. C'è pure un bel colore, devo dire. Io lo volevo tipo blu azzurro. Però questo è pure un bel colore, devo dire. Me lo aspettavo più leggero, ma invece. Però vabbè. È un antistress molto bello. Più bello dello squishy. No, più bello dello squishy no. Lo squishy è più bello però. Cioè, bello, vero? Ditelo. Madame qua, anche se dai. Guardate. Vabbè, l'ho fatto cadere apposta. Puro. No, vabbè. Nel naso ve lo fate voi. Io. Oh, cioè me l'ha finito però. Oh, dai. Guardate, visto? Ora fidate dal ginocchio. Sei riuscita? Io sì. Gira. Voglio imparare dal mignolino, cioè da tante parti. Non ci riuscirò. A malapena riesco a tenerlo con il pollice. Figuriamoci con il mignolo. È bellissimo. Cioè, vediamo dai capelli, funziona, bellissimo, guardate, rosso sangue. Ciao, oddio, è bellissimo, guardate, cioè, è una cosa spettacolare e paranormale. Fermo. Ciao, la finestra. Sono dentro un cerchio. E lo fidget spinner. È il fidget spinner. No, regia, guarda, sono dentro. Vista regia? Sono dentro un cerchio. Ti prendo per il culo perché è il fidget spinner. Regia e sei scimunito, che poi è maschio. Come si chiama? Come si chiama? Salvo. Si chiama Salvo. Non è vero, ti chiami Regia. Però ti chiami Salvo. Però il tuo vero nome è Regia. Buono. Vabbè. E poi prendo pure una regia femmina, infatti. Allora, vabbè, questo video finisce qua, vi saluto con questo e vi mando un bacione enorme,
spero che il video vi sia piaciuto, lasciate tanti like per il prossimo video, anche se lo faccio qui sotto, anche se lo faccio lo stesso, e nei commenti scrivete se avete l'overboard, vabbè, mi sono fissata questo overboard, che poi me lo compro pure, se avete il fidget spinner e che colore l'avete, se non ce l'avete non lo scrivete, vabbè, fate come volete, e al prossimo video, ciao. Vi saluto con la finestra, come la finestra. Ciao!